sociologia stiamo utilizzando spessissimo, purtroppo soltanto nell'ultimo periodo l'Italia è arrivata tardi a riflettere su questi temi. Se vogliamo far bene, se vogliamo rendere le nostre città sostenibili, e Taranto ne avrebbe tanto bisogno, dobbiamo evitare di consumare territori. Questo è il dramma di tante realtà. Quello che è stato detto in più circostanze, per esempio Guarino faceva riferimento a questo, è non soltanto legato al contesto territoriale tarantino. Sindaco Emiliano potrebbe dire che cose simili sono successe anche a Bari. È la globalizzazione che conduce a questi effetti, purtroppo è così praticamente ovunque. Il punto è però la governance e l'idea che dobbiamo avere è gestire questo terreno perché si eviti che venga consumato. Allora il recupero di identità passa attraverso relazioni che si possono servire del commercio. Sicuramente è così. Bonomi, visto che è stato citato, ci insegna tanto, no? La creazione della comunità in questo senso ci aiuta moltissimo e io credo che nell'idea di una città che oggi vive la difficoltà di essere una città che ha diffuso diversi centri, è stata chiamata arcipelago, giustissimo, nella riprogettazione di questa città per chi se ne dovrà occupare sarà assolutamente fondamentale recuperare quelle che sono le realtà centrali che riescono a mettere insieme le persone, che fanno coesione. Ecco la dimensione etica. Le periferie spersonalizzano, il collega lo diceva, Don Francesco con la sua testimonianza sul territorio periferico di Paolo VI lo diceva pure, tecnicamente la sociologia ci dice che in effetti la moltiplicazione delle periferie crea complessità, frammentazione, non genera comunità, ci lascia ad un livello, ecco, lasciatemi usare un personaggio per noi punto di riferimento, come sociologi, si chiama Tönnies, questa persona, genera una società piuttosto che una comunità, che è la degenerazione di quegli aspetti che invece sono assolutamente fondamentali. Per cui io non devo creare periferie, e questo però non lo può fare evidentemente soltanto la base. È evidente che questo è un impegno che deve prendersi la realtà politica. Sono loro che devono in qualche modo mettere in condizione la base della società civile, che so, le università che vogliono in qualche modo contribuire alla creazione di idee di questo tipo, far sì che questi diventino progetti operativi, per cui evitare di consumare ulteriore spazio è fondamentale. Non moltiplicare le periferie è ulteriormente essenziale. Capite? Questo genera economie di scala. Se noi riusciamo a riprendere in mano la situazione dei centri cittadini, questo vale per Taranto ma vale praticamente ovunque, ci ritroveremo a risparmiare tantissimo, anche a livello ambientale avremo dei vantaggi. Pensate alle tante auto che devono raggiungere i centri periferici, alla necessità di consumare ulteriore territorio per la creazione dei parcheggi, all'impossibilità di generare, almeno in una città come la nostra, un trasporto pubblico adeguato. Quindi il recupero della centralità dei luoghi che sono stati, diciamo, la nostra storia e che devono continuare ad esserlo è, direi, assolutamente essenziale. Questo ci aiuterà a far bene e questo, secondo me, ci aiuterà a recuperare quella dimensione relazionale della quale un po' tutti hanno parlato e che permetterà, perché no, di evitare un po' di devianza, visti i richiami che sono stati fatti, e ci permetterà di essere delle persone che vivono meglio insieme, condividendo un po' di più la loro storia e il loro presente. Grazie.